Non ho notizie di mio figlio da 3 giorni. Il suo animo depresso da quel 13 di agosto. A ovest è un bravo sarto. A est ritorna a casa. Il giorno prima della chiusura del confine arredava la nuova casa in occidente, ignaro di quanto stesse per accadere. Una sera in TV la notizia. Un giovane ucciso mentre fugge a nuoto. Mostrano la foto. Gunther, senza dirmi niente, aveva tentato. Pensava di rischiare l'arresto, non la vita. Nessuno aveva ancora mai sparato sui civili in fuga. Fuga scoperta, raffiche di mitra, il copione è sempre lo stesso, non si può dividere il cielo. La libertà non conosce confini. Oggi non vado a scuola. Voglio vivere. Questo non mi basta. Mi dirigo verso il muro, scavalco le recinzioni e mi tuffo. Nuoto nel canale di Spandau, ma all'istante una pioggia di proiettili mi investe. Continuo a nuotare, raggiungo la sponda ovest. La polizia decide di rispondere al fuoco. È una violenta sparatoria tra soldati. Peter Goring, da lassù, è il mio eroe. Lui che non aveva neanche aperto il fuoco. Io sopravvivo, ma invalido a vita. Fuga scoperta, raffiche di mitra, il copione è sempre lo stesso, non si può dividere il cielo. La libertà non conosce confini. Eravamo 18 anni muratori in un cantiere di Berlino. Lui aveva già deciso. Uno scambio di sguardi. Ce la possiamo fare. Helmut Kulbeck salta. Si arrampica velocemente fino in cima e si cala dall'altra parte. Ce l'ha fatta! Io pietrificato dalla paura. Ai primi spari mi fermo. Cado a terra sanguinante. Sono Peter Fechter. Aiutatemi! Sono ancora vivo! I soldati impassibili, da est, da ovest. Nessuno osa intervenire. Io non ce l'ho fatta. Fuga scoperta, raffiche di mitra. Il copione è sempre lo stesso, non si può dividere il cielo. La libertà non conosce confini. Quel filo è un gioco da ragazzi. Di salti ne ho fatti di ben più alti. Mi guardo velocemente attorno. Prendo la rincorsa. Sono un paio di metri. Monto nella camionetta. Chiudo il portellone e parto a tutta velocità. Conrad Schumann,
è salvo. Sono il più famoso fuggitivo del mondo. La libertà non conosce confini.